E mettiamo siamo io e Leandro davanti Che cazzo facciamo? Come che cazzo fate? Siamo in due Se uno se ne va in aria sette due contro uno Mamma basta un triangolo E voi sarete così scemi da venire in aria Non so come fate voi due, tirate da Longano E ci mettete in porta il Pecchioli Che è più bravo del Pinoli Molto più bravo E già sette tre contro due E non registrare porca miseria Invece te sto a registrare Guarda sta a vedere quella donna Vediamo se te la richiappo per bene E c'è uno zoom Spettacolare Scusi Ronzo Pezzo di merda Mi chiedo E adesso Spam su questo video registrato Scusi Ronzo Invece di venire usi Come un deficiente E adesso Sorry